Ciao, sono Riccardo, ho 25 anni e vengo dalla Liguria, in un piccolo paesino che si chiama Pietra Ligure. Nella vita mi piacerebbe fare animazione 3D e unirla poi a un'altra mia grande passione che è la musica. Infatti io sono un musicista e mi piacerebbe quindi creare dei contenuti a livello 3D unendo mie composizioni e non. Come film ho scelto di portare Una storia vera di David Lynch, che è un film che si discosta molto dai canoni del regista. Infatti qui non abbiamo più scene horror al limite del gore con proiezioni del subconscio, ma abbiamo una storia vera e molto semplice. Infatti ciò che il regista ha voluto raccontare è la storia di un vecchietto che si chiama Alvin, il quale ha litigato con suo fratello da 10 anni e in qualche modo vuole redimersi. In questo film ci sono tantissimi temi molto profondi, dalla famiglia, al tema della famiglia, dell'altruismo, della redenzione, del perdono, i ricordi, la vecchiaia, sono veramente tantissimi temi. Ma ce n'è uno che secondo me è più abissato in tutta la trama, in tutto il film, ed è semplicemente il tema della libertà. Alvin è un vecchietto, è un signore anziano con problemi motori, è cieco, non ha la patente, però ha scelto di sua spontanea volontà di andare a ritrovare suo fratello a 400 km di distanza a bordo di un trattore tagliaerba, e tutto questo lo fece in 6 settimane di viaggio. Ed è proprio questo, secondo me, il tema principale del film, cioè l'essenza vera e propria della libertà, cioè la possibilità di un individuo di scegliere un tipo di comportamento e come e, e- e- e possibilità di scegliere un proprio comportamento e di come adattarlo alla situazione in modo da raggiungere un determinato l'obiettivo che si è imposto. Quindi una piena libertà nell'azione e nel pensiero. Appunto, come ho detto, anche i cultori di David Lynch troveranno un Lynch diverso, ma secondo me è un film, è un must watch, nel senso che è un film da essere visto perché appunto parla di sensazioni, emozioni e comportamenti umani molto profondi e soprattutto molto genuini. Quindi è un film che consiglio. Buonasera a tutti e benvenuti alla cerimonia di chiusura della 12ª edizione del Ca' Foscari Short Film Festival. Ciao, mi chiamo Ludovica, ho 25 anni e vengo da Brescia. Dal 2016 vivo e studio a Venezia, sono passata dallo studiare giapponese allo studiare arte, ma una delle mie più grandi passioni è sempre stata il cinema. Infatti ho sempre frequentato festival e scritto qualche critica. Il film di cui vi parlo oggi è BlacKkKlansman, è un film diretto da Spike Lee, ma non scritto da Spike Lee. Infatti è una sceneggiatura non originale che era stata in realtà scritta per Jordan Peele, il regista del ormai famoso Scappa Get Out. BlacKkKlansman è una storia vera e uno dei tratti interessanti del film è proprio il titolo. Infatti prende origine da un libro che si intitola proprio BlacKkKlansman, con le due parole separate, ma in questo caso la parola viene utilizzata tutta insieme con l'utilizzo delle 3K per rappresentare uno dei protagonisti del film, che è appunto l'organizzazione del Ku Klux Klan, che io d'ora in avanti chiamerò organizzazione per non impappinarmi ogni volta che pronuncio la parola. È la storia vera di Ron Stallworth, che è il primo poliziotto afroamericano della Colorado Spring, che decide di diventare poliziotto non tanto per rivendicare un qualche diritto, ma quasi per noia. Quindi inizialmente viene affidato a una serie di scartoffie e solo poi, per pura casualità, entrerà proprio a contatto diretto con il Ku Klux Klan, con l'organizzazione e con il suo leader, il suprematista bianco David Duke. La cosa bella di questo film è come il male è rappresentato, perché non si tratta di una rappresentazione gloriosa o eroica, ma al contrario il Ku Klux Klan viene quasi deriso, viene messo sempre più in ridicolo da Spike Lee man mano che il film scorre e il tempo passa. Quindi è interessante vedere anche come questo poliziotto nero riesca a inserirsi inizialmente all'interno dell'organizzazione parlando al telefono con il leader e poi mandi un altro, la sua spalla, che è Flip, interpretato da Adam Driver, che invece comincerà proprio a andare alle riunioni del Ku Klux Klan e si insidierà proprio all'interno. Lui è un ebreo e quindi
due delle minoranze, insomma, vengono messe a contatto diretto con la crudeltà dell'essere umano. È un film veramente bello che consiglio a tutti di vedere e ci vediamo al cinema. Thank you, thank you. Ciao, sono Giulia Dussic, ho 24 anni, vengo dalla Croazia, da un piccolo paesino in Istria. Ho concluso la triennale a Gorizia, il DAMS, cioè discipline dell'audiovisivo, dei media e dello spettacolo. Dopodiché ho deciso di intraprendere il Master in Fine Arts in Filmmaking alla Ca' Foscari. Ho deciso di parlare del film American History X di Tony Kaye del 1998, che tratta la storia di Derek, un uomo che esce dal carcere dopo 3 anni, dopo aver ucciso 2 uomini afroamericani. Inizialmente Derek faceva parte di un gruppo neonazista ed era uno skinhead, ma entrato in carcere decide di inizia il suo percorso di redenzione. Derek, dopo 3 anni, torna a casa e ritrova un cambiamento all'interno della sua famiglia. Vede Danny, che è entrato a far parte del gruppo neonazista di cui faceva parte lui prima, e vede un cambiamento proprio, un brutto cambiamento in suo fratello. Da lì inizia la storia di Derek che cerca di portare sulla giusta via il fratello e cerca di farlo uscire da quell'ambiente tossico. Questo film perciò è molto interessante perché tratta lo scontro tra ideali vecchi e ideali nuovi e in più c'è questo scontro dei personaggi con se stessi ma anche con la società. Perciò è un film da trattare, da vedere, perché tocca delle tematiche fondamentali anche oggigiorno, come la legalità, la fratellanza, la multietnicità e infine la libertà di parola. Grazie. Ciao a tutti, mi chiamo Luigi Ciriolo e sono di Piacenza. Studio qua a Venezia al Conservatorio Benedetto Marcello Didattica della Musica. Il film che vi vorrei consigliare si chiama L'Onda di Dennis Garsel. È un film riguardante l'autoritarismo, un fenomeno veramente con delle sfaccettature veramente di grande impatto, di forte impatto sociale, soprattutto in questo caso, come verrà mostrato nel film. Infatti si parla di un fenomeno, di un esperimento in questo caso, di un esperimento all'interno di una comunità, ovvero una classe, grazie a un professore, che prova a instaurare una sorta di subdolo sistema autoritario all'interno di una scuola. Ebbene, lì la situazione inizia a degenerare e lì si mostra tutta la drammaticità del fenomeno autoritario, a tal punto che l'insegnante perde tra le mani il potere attraverso una degenerazione pazzesca, un'irrazionalità che prende il sopravvento.
di fronte a qualsiasi aspetto umano. E quindi qualcosa che veramente va oltre, sfocia in tutta la sua, il suo forte impatto. Quindi sicuramente è un film che consiglio caldamente e che sicuramente farà piuttosto riflettere. Buona visione. Ciao, sono Rebecca, ho 25 anni e abito a Padova, studio fisica all'università e mi occupo di fotografia, cinema e audiovisivo in generale. Il film che ho scelto è Persepolis del 2007, scritto e diretto da Marjan Satrapi. Si tratta di un racconto di formazione che vede il vissuto dell'autrice intrecciarsi con quella che è la storia della sua nazione d'origine, ossia l'Iran. Infatti comincia con Marjan bambina che a meno di 10 anni vede lo scoppio della rivoluzione iraniana e che vede il passaggio dalla monarchia alla Repubblica Islamica, con l'imposizione di tutta una serie di regole molto ferree di condotta morale e di comportamento. Questo durante l'adolescenza di Marjan provocherà alcuni problemi con la scuola, al punto tale che i genitori decideranno che è meglio mandarla a vivere a Vienna, dove possa trovare la libertà di cui loro credono abbia bisogno. Se a Teheran Marjan viene spesso criticata per essere troppo poco consona al suo contesto e troppo occidentalizzata, quando va a Vienna la situazione non migliora granché, perché qui viene additata come strana e troppo straniera. Quindi in ogni caso, in qualunque luogo Marjan si trovi, lei viene a sentirsi sempre inadeguata e non libera di essere se stessa. Ed è proprio qui che vediamo uno dei grandi temi del film, che è la libertà intesa in vari modi, in particolare come possibilità di scelta e come facoltà di autodeterminarsi con le proprie decisioni. Da questo punto di vista Marjan vive due situazioni quasi antitetiche, perché mentre a Vienna fa amicizia con un gruppo di anarchici, con cui inizialmente si trova bene, ma che a lungo andare rivelano nel loro nichilismo assoluto l'incapacità di apprezzare la grande libertà di cui godono. E quando invece torna in Iran si scontra con tutta una serie di regole e imposizioni che lei vede come vessazioni, e quindi lei non riesce a sottostare nemmeno a questa situazione. Tutte queste considerazioni vengono proposte sotto forma di riflessioni e racconti personali di Marjan, quindi si mantiene sempre un tono molto leggero, ironico, ma non per questo superficiale. Ed è per questa ragione che io penso possa essere una visione che possa essere stimolante sia per chi non ha mai approfondito questi argomenti e chi invece li conosca già, e quindi possa avere uno spunto in più per quanto riguarda la libertà da questo punto di vista. Spero vi piaccia. Ciao, io sono Alessio, sono nato qui in Veneto e ho 23 anni. Vivo a Casale sul Sile, che è un piccolo paese della campagna trevigiana, e sono uno studente di storia qui a Ca' Foscari. Infatti io sono, un appassionato di cinema e storia, e quello che vorrei fare è provare ad unire queste mie due grandi passioni attraverso il documentario e la divulgazione culturale. Oggi ho deciso di portarvi un film che per me è probabilmente un capolavoro assoluto, ovvero Goodfellas o Quei bravi ragazzi di Martin Scorsese. Tralasciando gli aspetti tecnici e stilistici, vorrei concentrarmi più che altro sulla trama e le sue letture. Il film è tratto dalla biografia di Henry Hill, un mafioso irlandese che è vissuto in America tra anni 70 e 80 e riesce a trasportarci, attraverso la sua vita, in oltre 30 anni di storia della malavita americana, in particolare della mafia italiana di New York. Per me questo film è appunto un capolavoro, forse anche per il fatto che Martin Scorsese ha vissuto in prima persona con questi personaggi, è riuscito a incontrare queste persone durante la sua infanzia, e infatti il quadro che ci riesce a dare di questi mafiosi, di questi bravi ragazzi, è appunto quello di personaggi pienamente inseriti nell'illegalità, ma rappresentati nella loro vita quotidiana. Il film infatti riesce a raccontarci la storia di Henry, Jimmy, Tommy e Paulie, appunto raccontandoci come fossero delle persone qualsiasi impegnate nella loro vita, ma allo stesso tempo dimostrandoci che la loro è una vita fatta di crudeltà, è una vita fatta di violenza, di illegalità, una vita senza scrupoli, nella quale rincorrono quelli che sono, anche in modo stereotipato,
i loro 3 obiettivi principali: potere, donne e denaro. Tuttavia, quello che riusciamo a capire durante la visione del film è che in realtà non c'è nessuna esaltazione di questi personaggi o di questi, diciamo, di questi atteggiamenti. Infatti, ognuno dei personaggi che vediamo nel film rischia perennemente di ritrovarsi in un bagagliaio con un proiettile in testa. E infatti Scorsese vuole raccontarci proprio questo, vuole raccontarci una vita come la vita illegale sia una vita violenta, sia una vita rischiosa, ma soprattutto come in realtà queste persone che si ritengono libere vengono oppresse veramente da quelle che sono le regole della mafia, vengono oppresse dalla dura legge della violenza e insomma si ritrovano a sentirsi liberi in carcere, ma in realtà oppressi e imprigionati dalla loro vita, nella quale rischiano di morire tutti i giorni. Insomma, Quei bravi ragazzi è un film imperdibile, musiche eccezionali, una regia strepitosa di Scorsese, un cast eccezionale, che dire, imperdibile. Buona visione. Oi Andrea. Ehi Marilena, ce l'hai fatta? Sì, scusa il ritardo, ma stavo lavorando. No, non scusarti, tranquilla, tranquilla. Ciao, mi chiamo Francesco, sono uno studente di Ca' Foscari, frequento un master in filmmaking e oggi volevo raccontarvi un film molto importante, dalle tematiche molto importanti, che è La parola ai giurati, del 1957. Il film parla di 12 giurati che vengono chiamati a deliberare su un caso di omicidio e devono decidere se l'imputato meriti oppure no la pena di morte. È un film molto importante dal punto di vista della legalità e dalle tematiche della libertà, perché tratta quella che è la tematica della pena di morte con estrema delicatezza. Viene mostrata l'umanità dei giurati, che inizialmente saranno tutti quanti a favore della pena di morte, finché un solo giurato si porrà contrario e li farà ragionare su quanto questa decisione sia in effetti pesante e che sia dettata più dal loro stomaco, diciamo, dalla loro emotività, che da un vero e proprio giudizio oggettivo. Il film quindi solleva domande molto importanti, come ad esempio la tematica se la pena di morte sia effettivamente una pena giusta oppure sbagliata. Per questa ragione penso che il film sia molto adatto alle tematiche della libertà e soprattutto della legalità, perché le domande che fa porre allo spettatore sono proprio fino a che punto la legge può spingersi a giudicare un essere umano. Con questo vi saluto e vi auguro una buona giornata / serata e bevete molti spritz. Già. Te l'avevo detto che saresti finita da sola, no? Smettila. Aspetta, cos'è che avevi detto prima di andartene? Voglio avere il controllo della mia vita? Guardati ora, che fine ha fatto la tua carriera e i tuoi amici? Non parlare di cose che non ti riguardano. La famiglia? Pensavo fossi, anzi, eri il mio punto fermo. Pensavo che voi mi sareste stati vicini. Sono Anna Ammari e ho 26 anni e vengo dalla provincia di Bari. Mi sono laureata in lettere moderne e al momento frequento il master in filmmaking a Ca' Foscari a Venezia. Il film di cui voglio parlarvi oggi è un film vincitore della Palma d'Oro a Cannes nel 2018 e si tratta di Un affare di famiglia di Coreda. Questo film parla di un nucleo che abita in una piccolissima abitazione, probabilmente anche in maniera abusiva,
che cerca di procacciarsi da vivere alla giornata. Abbiamo una nonna che percepisce ancora la pensione del marito deceduto, una madre che perde il suo lavoro part-time, un padre e un figlio che rubano nei vari negozi e infine una sorella che fa la ragazza in vetrina. Un giorno il padre e il bambino trovano una bambina ancora più piccola, abbandonata sul balcone di casa, maltrattata, e decidono di portarla con sé a casa. Nel momento in cui gli viene chiesto se questo si trattasse di un rapimento di persona, lui nega, obietta, in quanto non è nelle sue intenzioni chiedere un riscatto, bensì solo offrire da mangiare e dell'amore incondizionato a quella bambina. È così che capiamo che quel nucleo non è una famiglia tradizionale, è una famiglia che sceglie di essere tale in modo da contrastare una società che li ha sempre messi ai margini. E, nonostante per tutto il film, o per una maggior parte del film, vediamo questi personaggi dipinti come reietti colpevoli, loro sono felici, loro rimangono gentili e sono contenti nello stare insieme. Però inevitabilmente arriva lo sgretolarsi di questo idillio familiare, in quanto la nonna muore, si inizia a insinuarsi il dubbio in vari componenti della famiglia se quello che si sta facendo sia giusto o sbagliato, e infine arriva la legge con cui bisogna confrontarsi. Questo film sicuramente è una forte denuncia sociale, ma non solo, perché vuole anche porci davanti a una questione morale. Ovvero se quello che si sta facendo sia effettivamente giusto o sbagliato, se il mezzo giustifica il fine. Infatti il regista in questo film non punisce i personaggi, bensì gli dona una grande libertà, una libertà di scegliere di dire la verità, di scegliere la propria famiglia e di scegliere di perdonare e di poter ricominciare. Grazie. Il programma della giornata è dedicato al cinema delle donne in Afghanistan e riservato a Raya Sadat e Alka Sadat, entrambe registe e rispettivamente fondatrici e coordinatrici del Herat International Women's Film Festival. Ciao, sono Andrea, vengo da Mira, un comune in provincia di Venezia, studio a Ca' Foscari. Nella vita ho fatto un po' di tutto, ma vorrei far diventare il cinema la mia vita. Oggi vi parlo di The Departed, un film del 2006 di Martin Scorsese, vincitore di 4 premi Oscar con Leonardo DiCaprio, Matt Damon, Jack Nicholson, insomma un cast eccezionale come quasi tutti i film di Martin Scorsese. Si tratta di un remake di un film del 2002 di Hong Kong, Infernal Affairs di Andrew Lau e Alan Mek. Tornando al film di Scorsese, è ambientato a Boston, in cui vi si trova un capo della mafia, Frank Costello, interpretato da Nicholson, che decide di infiltrare un suo uomo nel dipartimento di polizia. Però non sa che il dipartimento di polizia deciderà di fare la stessa cosa con un suo uomo nella sua banda. I due uomini in questione sono Colin Sullivan, interpretato da Matt Damon, che cresce diciamo come il figlioccio di Frank Costello e verrà inserito appunto nel dipartimento di polizia. D'altra parte William Costigan, interpretato da Leonardo DiCaprio, che anche lui con un background della malavita diciamo di Boston, perché la sua famiglia fa parte della malavita, ha sempre fatto parte della malavita di Boston, cercherà di allontanarsi da questo mondo entrando in polizia, ma la polizia, proprio grazie al background di William, lo sceglierà per infiltrarsi nella banda di Frank Costello. Tutto il film si basa su questo dualismo tra bene e male, tra legalità e criminalità. È molto interessante il tema anche della libertà, perché entrambi i personaggi principali, nascendo con questo background di criminalità e citando appunto una delle frasi che dice all'inizio del film lo stesso Frank Costello, Jack Nicholson, dice che quando nasci o diventi poliziotto o diventi criminale. E già qui si capisce che il tema della libertà oppressa, diciamo, è alla base di questo film, oltre appunto al tema della criminalità organizzata, che è
uno dei temi portanti di tutti i film, della maggior parte dei film di Martin Scorsese. E per questo e perché è un gran film dovete vederlo, assolutamente. Oh dai, abbiamo capito, su. Yes. Azione. Ciao, mi chiamo Giovanni, vengo dalla Sardegna, più precisamente da Alghero. Ho studiato economia, ma adesso sono a Venezia per seguire una mia grande passione che è quella del cinema. Ho deciso di portarvi il film Green Book perché è un film alla quale sono molto affezionato, diciamo, per via delle tematiche che affronta. Infatti il film, diciamo, narra delle vicende di due personaggi diametralmente opposti sia dal punto di vista etnico che dal punto di vista culturale. Infatti da una parte abbiamo una persona molto acculturata, anche diciamo abbastanza famosa, Don Shirley, che è un pianista afroamericano, il quale dovrà svolgere una tournée per gli Stati Uniti, e dall'altra parte abbiamo invece il classico italo-americano, diciamo molto rozzo, il quale, se vogliamo, ha anche un po' di diffidenza nei confronti degli afroamericani. Questi due dovranno, diciamo, intraprendere un lungo viaggio in giro appunto per l'America, e il nome del film appunto prende il nome dal Green Book, che era un libro che permetteva appunto alle persone afroamericane di alloggiare, comunque sostare in luoghi nell'America del Sud, in, diciamo, non dico totale tranquillità, però abbastanza tranquilli, ecco, diciamo. Infatti il razzismo in quegli anni, infatti il film è ambientato nel 1960, il razzismo, diciamo, è una delle tematiche più toccate all'interno del film, oltre alle tematiche appunto della famiglia e della libertà, oltre che di pensiero, anche di opinione. La famiglia perché? La famiglia perché appunto uno dei due protagonisti, appunto Tony, starà lontano dalla famiglia per molto tempo proprio perché vuole guadagnare dei soldi per poter sostentare la famiglia. Dall'altra parte invece abbiamo il musicista, il quale appunto, nonostante sia comunque acclamato e abbia una grande fama, non si sente comunque integrante o parte integrante della società in cui si trova. Consiglio comunque a tutti di andare a vedere questo film perché affronta delle tematiche che per quanto siano un po' superate, se vogliamo, affrontano dei temi che sono ancora oggi molto molto attuali. Arrivederci, ossequi. Ciao a tutti, mi chiamo Giulia, ho 24 anni e abito in un piccolo paesino in provincia di Venezia. Al momento sto frequentando un corso di laurea sempre qui a Venezia in economia e finanza, tuttavia, oltre all'economia, ho sempre avuto, fin da quando ero piccola, una passione per il cinema. Oggi vorrei parlarvi di un film di animazione cult che ha segnato la mia infanzia. È del 2008, ha ottenuto il premio Oscar come miglior film d'animazione e sto parlando di Wall-E, di Andrew Stanton. Sicuramente vi sarà tornato in mente il simpatico robottino della Pixar dalla spiccata personalità. Nel film lo vediamo mentre si occupa di ripulire dai rifiuti un pianeta Terra del futuro, ormai abbandonato dall'uomo a causa dell'inquinamento. Sebbene il target di pubblico siano bambini, famiglie, si va oltre alla semplice commedia. Vengono infatti trattati temi profondi, di grande rilievo ai nostri giorni, ma sempre con una nota di leggerezza, mai però banale. L'obiettivo è quello di rendere tematiche di grande spessore per il giorno d'oggi più accessibili anche ad un pubblico di giovani. Palese è il riferimento a quella che è l'alienazione dell'uomo moderno, prigioniero delle nuove tecnologie e che affida la propria vita ed il proprio destino a delle macchine e ne è completamente dipendente.
Si può osservare tutto ciò tra i passeggeri della nave spaziale su cui si sono trasferiti gli umani in fuga dalla Terra al collasso. Un forte fenomeno di massificazione e omogenizzazione del consumo. L'attenzione dello spettatore è però rivolta verso quella che vuole essere una tematica, quindi un messaggio ancora più profondo e che ci accompagna durante tutto il corso della visione. Una riflessione sull'ecologia e un intento di sensibilizzare il pubblico sui danni che provoca l'indifferenza di una società che, attraverso un comportamento votato al consumismo più sfrenato, sfrutta il pianeta, lo intossica riempiendolo con ogni sorta di materiale senza preoccuparsi poi di come smaltirlo. L'uomo è spesso sopraffatto dagli affannosi ritmi della modernità, dal progresso e dimentica quelli che sono i veri valori, alimentando così un circolo vizioso che, se non interrotto, può portare solo verso il baratro e quindi nel film verso l'abbandono della nostra terra. Wall-E in questo senso diventa una sorta di eroe involontario che influenza l'umanità e, come ha affermato la coproduttrice Lindsay Collins, il robottino insegna all'umanità come essere di nuovo umana. Il film è diventato un manifesto ecologista, un invito alla cooperazione e alla lotta al consumismo e al rispetto per l'ambiente che ci circonda. Particolarmente significativo, secondo me, è un proverbio indiano che recita: quando l'ultimo albero sarà abbattuto, l'ultimo pesce sarà mangiato e l'ultimo fiume avvelenato, allora, uomo, ti renderai conto che il denaro non si mangia. No. Non so nervo che faceva tipo così da solo. Brava. Non era buona. Sì. Mi piaceva. Andata? Sì. Hai fatto 3 minuti e 02 per fare. Cioè, Sì? Va bene, dai, ok. Perfetto. Ci stava.